Sta commuovendo il Veneto il gesto del piccolo Achille, che a 9 anni ha mandato da Mira i suoi 5 euro in una lettera indirizzata al sindaco di Roccapietore come contributo per poter rivedere gli alberi sulle montagne. Anche per il presidente del Veneto questo gesto merita un premio, magari l'incontro del bambino con il primo cittadino del paese simbolo della devastazione nel Bellunese. Bisognerà farlo incontrare col sindaco di Roccapietore. Ma sì, ma penso che avverrà questo incontro, ne ho parlato con Andrea De Bernardini, mi ha fatto aver subito la lettera del piccolo e dei 5 euro e questa lettera no, nella quale lui dice mi piacerebbe fare il forestale. Beh, direi che è un bel segnale, no? Ma è un bel segnale anche di molti che versano, ci sono tanti bambini a dire il vero che mandano disegni, versano piccole cifre. Beh, Achille li rappresenta tutti, magari poi li metteremo tutti assieme a sti bimbi. Tanti piccoli Achille dunque, ma anche tanti adulti, famiglie, imprese e l'immagine di un Veneto che vuole sostenere concretamente con quello che ha la sua montagna. Grazie intanto a tutti per le prime donazioni. Pensate che i veneti hanno donato nel conto corrente della regione quasi 1 milione di euro, 8.500 versamenti più o meno, per una media di oltre 100 euro da versamento. Grazie a tutti, a chi ha versato 1 euro, a chi ne ha versati 10.000, grazie a tutti. Continuate a farlo, sosteneteci. Sostegno nella certezza garantita dalla Regione, dal suo governatore, che quanto versato finirà tutto in sostegno alle località colpite. Sostegno Veneto e sostegno dallo Stato. È di ieri sera il Consiglio dei Ministri che ha varato una prima tranche di denaro pubblico. C'è stata una prima erogazione di 50 milioni, dei quali noi abbiamo avuto 15 milioni, ce ne sarà un'altra di 200 milioni in settimana, dai quali dovremo avere una buona cifra, ma ce ne aspettiamo ancora tanti, visto e considerato che il danno è di circa 1 miliardo di euro. È una grande sfida, mai nessuno si è trovato a dover recuperare 100.000 ettari di bosco. È un terremoto con le case in piedi. 100.000 ettari di bosco è una novità assoluta anche nel campo delle catastrofi e del recupero di questi danni.